E' andato via, Cesarino? Quasi. Ma come quasi? Deve andare via subito. Possono arrivare i carabinieri da un momento all'altro. I gesuiti sanno tutto, quelli... Sono un volontario romano. Mi hanno beccato al primo colpo. Non ho fatto neanche tempo a piglia posizione. Ci ha preso per Garibardini, se credete sta a mentana. La carrozza. Però a Roma, io e due compagni miei, la parte nostra l'abbiamo fatta. Il conte Ottavio gli ha fatto un'imboscata. No, so stata io. Lo dovevo sapere. Che l'amanti l'ammazzano. Generale, voi stavate a Roma nel 49, quando son nato io. Poi ve ne siete andato e sono rimasto orfano. Mo siete ritornato. E ho ritrovato un padre. Torniamo a Roma insieme? Sì, figlio. E buttamo a fiume tutti i predi. Beh. Nino Bixio l'ha promesso. E allora lo fa. Magari ne risparmiamo uno solo. Chi? Uno che ha cercato di salvare la testa di Monti e Tugnetti. È amico tuo. Sto a morire. Però morire a vent'anni fa incazzare. I ribelli morono sempre a vent'anni. Pure quando non morono. Povera pecconello. Il signore è il mio pastore. Nulla mi mancherà. In verdi pascoli mi fa riposare. Che avete detto? Niente, figlio. Ad acqua tranquilla mi conduce. Ristora l'anima mia. In grazia del suo nome mi guida per sentieri di giustizia. Andiamo a Roma? Stiamo andando. E anche se andassi per la valle della morte non ti parei alcun male. Perché tu sei con me. Che? Mi sembrava di sentire una voce che pregava. Te sarà sembrato. E anche se andassi per la valle della morte non ti parei alcuna. E anche se andassi per la valle della morte non ti parei alcuna. E anche se andassi per la valle della morte non ti parei alcuna. E anche se andassi per la valle della morte non ti parei alcuna.